La dinamica sembra proprio quella di un regolamento di conti e il bilancio è di 3 feriti, uno dei quali raggiunto alla schiena da un proiettile, gli altri colpiti nella rissa, mentre caccia all'uomo per rintracciare chi ha sparato, con la volontà delle istituzioni di dare un segnale forte, forse proibendo l'installazione del Luna Park. Parliamo di quanto accaduto nella zona artigianale di Lonigo, dove si sono affrontate alcune famiglie di nomadi che gestiscono attrazioni, le cosiddette giostre, e che stanno allestendo il Luna Park della Fiera di Marzo di Lonigo, un evento che ha oltre 500 anni di storia. Le indagini sono affidate ai carabinieri, che stanno cercando l'uomo che ha sparato e che poi è fuggito in tutta la provincia di Vicenza, ma non solo. Una rissa che avrebbe coinvolto qualche decina di persone. Una sparatoria a Lonigo è una cosa che purtroppo lascia una traccia molto profonda. È un episodio che probabilmente rimarrà confinato nell'ambito di un regolamento di conti tra delle famiglie. Intanto al Comitato per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica in Prefettura a Vicenza è stato convocato anche il sindaco di Lonigo. La popolazione è molto scossa perché non siamo decisamente abituati. Abbiamo però intenzione di dare dei segnali forti. Io questa mattina sono stato ingaggiato in un gruppo di lavoro direttamente dal prefetto con il questore e tutte le forze dell'ordine. Ci siamo trovati per dare una risposta adeguata e ovviamente anche per tranquillizzare la nostra città. Tra i possibili provvedimenti presi in esame, quello di un'ordinanza per ordinare lo smantellamento del Luna Park, che sarebbe così proibito durante il periodo della fiera, ovvero fino a fine marzo, in tutto il territorio del comune di Lonigo, una fiera talmente consolidata che non è in discussione. È nata 6 anni prima della scoperta dell'America e non può essere influenzata da fattori di questo tipo.